Dopo avervi cantato Pietà le morta del comandante partigiano Nuto Revelli, vi voglio cantare una canzone mia. È una canzone che è presente nel mio ultimo disco, che è questo qua, Canti Rossi. Se qualcuno potesse interessare, lo trova ordinandolo sul mio sito roccorosignoli.com, Rosignoli con una S sola. È un disco che doveva uscire a fine marzo e essere presentato in questo periodo, purtroppo di fatto non può perché siamo ancora in quarantena. Abbiamo cercato di posticipare l'uscita, ma ci siamo rimasti dentro lo stesso. Io vi canterò comunque questa canzone che è l'unica mia, perché le altre sono tutte canzoni del repertorio favoloso che tutti conosciamo, delle canzoni politiche, delle canzoni di lotta, delle canzoni di resistenza, da fine 800 fino ai giorni nostri praticamente. Questa è una canzone che ho scritto io, che si chiama Gappisti, che vuole nel suo piccolo colmare quel vuoto che c'è riguardo alle musiche dei partigiani che combatterono in città, perché naturalmente loro non potevano cantare. Abbiamo i canti di montagna, ma non i canti di città, di gente che combatteva nelle segretezze e non poteva certo mettersi a cantare per strada. Nel silenzio cittadino, nella notte fluorescente, misteriose intabarrate viaggiano tre figure lente. Stan seguendo una cometa, la raggiungi e se ne va. Il suo nome fa paura, l'han chiamata libertà. E non è di là dal ponte, da lì scendono rumorosi quei carri neri che fanno fuoco su quei pochi coraggiosi che han deciso di riunirsi mentre crollano le mura con un mitra tra le mani, ignorando la paura. Con un canto silenzioso nelle umide cantine, nei solai, nei sottotetti, nelle bettole, al confine tra la luce e il buio pesto della notte degli umani, viaggiano lenti e intabarrati con qualcosa tra le mani. Silenziosi verso il ponte, come ombre tra i lampioni, come i lupi tra gli agnelli, come i saggi fra i coglioni. Batte il cuore all'impazzata, batte il passo verso il dramma, tra le mani quel mistero che ti svelerà la fiamma. Nella notte fluorescente, la cometa viaggia sola, l'han lasciata alla sua strada senza dire una parola, e hanno mosso il passo zitti verso il fiume sotto il ponte. Dal tabarro esce un coltello per le gole che han di fronte. Silenziose son le lame che saettan nella notte, sentinelle che non vedono fino a quando non li han sotto, sentinelle che non gridano perché il sangue in gola strozza quell'allarme intrappolato tra le spalle e testa mozza. Cadono corpi presso l'acqua, dalle mani esce il tritolo, che i tre fissano ai piloni 2 o 3 metri sopra il suolo. Dal tabarro esce un cerino e nella notte fluorescente sode un botto, c'è una luce e di quel ponte resta niente. Misteriosi e intabarrati già i gappisti sono distanti, mentre ormai attorno a loro sono già svegli tutti quanti. Grida il popolo per strada, da quel ponte veniva la morte, adesso che l'han devastato lei abbraccia un po' più corte. Con un canto di trionfo salgono su dalle cantine, dai solai, dai sottotetti, oltrepassano il confine tra la luce e il buio pesto della notte degli umani. Tutti prendono coscienza che il futuro è tra le mani. Grazie compagni, che veramente questo risveglio delle coscienze possa avvenire dopo questa grande crisi.